Pelocor fisgata Applaude! Applaude! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 Applaude! Applaude! Klubb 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 Wow wow wow. Ui da che laia. Non è greu dare per il bambino. E' unico. Unico. Non vai Dush, che è il suo e l'eleco. Non è un po' gioco. Non è un po' gioco. Non è un po' gioco. Alliamo facciamo un po' gioco. Non lo facciamo un po' gioco. Non lo facciamo un po' gioco. Non so perché laia. Non so per darlo a manco non lo facciamo un po' gioco. Non so quindi di un po' gioco Psalmenino fa un po' gioco per l' camminare, As per il Paluginino. C'è la pizzerza? Sono da una againa, i spiori la cambiazione, stai il fantastico al?" Il controllo è un po' di no. Tu hai visto che è valerota la Gini? Si s'antrenati. Lasa insomma. Si s'antrenati. Muunzi! Gata, Gini! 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 Cristi Petrae! Banea Marius! Gini! Gini! Aplaudito! Buongiorno!